Se parliamo di capacità progettuali, l'esempio dei soldi che abbiamo appena perduto sul Piano Nazionale di Ripresa e Resilienza per quanto riguarda i 33 progetti bocciati in agricoltura già dice lunga sul fatto che ci sono, diciamo, dei problemi molto seri. Però dobbiamo superarli. Adesso c'è una grande lamentela su alcuni territori che dicono che non ci sono progetti per quanto riguarda il Piano Nazionale di Ripresa e Resilienza. In parte è vero, in parte non lo è. Innanzitutto ci sono tantissimi interventi che si stanno facendo in Sicilia. La Sicilia, pensate che ha portato a casa oltre 15 miliardi di euro, sono quasi 16 miliardi di euro in infrastrutture spese. Sono una montagna di soldi impressionante che devono essere spesi, però dobbiamo essere anche all'altezza di essere delle buone stazioni appaltanti per mettere a terra entro il 2026 tutti questi progetti e renderli fruibili per tutti i cittadini. Dopodiché non solo di Piano Nazionale di Ripresa e Resilienza dobbiamo vivere. Noi ad esempio abbiamo portato col Ministero delle Infrastrutture e della Mobilità Sostenibili avanti il progetto ad esempio della tangenziale di Agrigento, il progetto di fattibilità tecnico-economico, il primo lotto, la Castelvetrano-Sciacca, siamo anche lì, abbiamo già finanziato con 5 milioni di euro il progetto di fattibilità tecnico-economica e lo stiamo cominciando a redigere. Si stanno facendo degli interventi molto importanti per quanto riguarda anche la chiusura dell'anello ferroviario. Ecco, c'è una montagna di questioni che però purtroppo ci stanno vedendo partire soltanto adesso. Allora la domanda è una: ma noi non abbiamo partecipato al Piano Nazionale di Ripresa e Resilienza per quanto riguarda alcune questioni, ad esempio della provincia di Agrigento, perché? E la risposta è solo una: perché non ci sono stati mai progetti. Allora negli ultimi 20 anni, quando io ho sentito i proclami da parte della classe politica che come dire, chiedevano a gran voce che ci fossero degli interventi infrastrutturali in questa provincia, perché conseguentemente non si sono cominciati a costruire i progetti? Questo è il tema e noi arriviamo oggi con delle pagine bianche che non hanno nulla di scritto. Bene, trovare il responsabile è uno sport che poco mi appassiona, però perché non produce nulla. Dobbiamo cominciare invece a produrre appunto questi progetti. Oggi io chiederò alla rete delle professioni tecniche di cominciare a dare una mano, e so che loro già lo fanno da tempo, ma essere ancora più presenti perché per la nostra regione ci sia una qualità professionale e tecnica che loro certamente hanno e possono mettere a disposizione per riuscire a superare questi gap. Coscienti del fatto che non possiamo certamente recuperare il tempo perso, ma possiamo cominciare un percorso innovativo e nuovo che ci possa portare nei prossimi anni ad avere finalmente progetti che siano finanziabili. In fondo si chiedono cose che le altre regioni, le altre città, le altre province hanno. Noi siamo proprio ultimi in tutti i sensi, onorevole. Ma non c'è dubbio che le richieste sono legittime, sacrosante e noi dobbiamo assolutamente dare seguito. Tante di queste richieste sono oggi già sui tavoli del Ministero, la Castelvetrano-Gela di cui vi parlavo poc'anzi, sia quella ferroviaria che quella stradale che sta cominciando a muovere i primi passi. Poi ovviamente ci sono delle altre richieste che hanno bisogno di pareri e di autorizzazioni. Ho letto qualche tempo fa alcune richieste sull'aeroporto, come lo chiede la provincia di Agrigento, lo chiede la provincia di Messina, lo chiede la provincia di Caltanissetta e quella di Enna. Insomma, c'è chiaramente una voglia, una speranza di avere delle infrastrutture sempre maggiori che possano fare riscoprire questi territori e li possano rilanciare, creando anche delle opportunità lavorative. Assessore, un momento importante oggi che gli ordini si riuniscono per rivendicare le infrastrutture in un territorio purtroppo marginale come Agrigento. Ma mi pare che sia una richiesta legittima, assolutamente attuale. Il tema è chiaramente complesso ma altrettanto entusiasmante. La Sicilia sconta un gap infrastrutturale noto a tutti. Da un lato abbiamo il problema della vastità della nostra terra, che è la regione più grande d'Italia, dall'altro lato però abbiamo un percorso inverso rispetto agli anni precedenti. Le infrastrutture partono in Sicilia, finalmente dopo il 2008 sono partite le grandi opere. Ricordiamo l'ultima grande opera del 2008 fu quella dell'Agrigento-Caltanissetta, il cui cantiere è ancora in corso, ma speriamo entro i prossimi 18 mesi di poterla completare. Però oggi stiamo guardando invece proprio per Agrigento a tutta un'opera infrastrutturale. Il collegamento significa il collegamento che va verso la città dedicata e quindi di Gela, verso il sud-est, verso
il sud-ovest invece a Castelvetrano. Con l'ANAS abbiamo stipulato un accordo per cui dovrebbero completare uno studio di fattibilità per quanto riguarda il raddoppio stradale e quindi una sezione B quasi quale autostrada. In più vorrei ricordare che stiamo lavorando con RFI per quanto riguarda invece l'Agrigento-Palermo, la riclassificazione, la sistemazione, l'ammodernamento della tratta ferroviaria che oggi è molto utilizzata per consentire addirittura che due stazioni quali Fontanelle da un lato e San Michele dall'altro lato siano restituiti alla fruizione pubblica degli agrigentini e non solo. Consideriamo che questo è uno dei servizi più importanti. Ecco, cosa si ci aspetta da questo convegno? Insomma, Agrigento ha bisogno di tantissime infrastrutture, siamo forse uno dei pochi capoluoghi di provincia totalmente abbandonati. Guardi, per quanto riguarda il piano, effettivamente tutti i fondi sono quasi per intero destinati alle strade dell'ANAS e alle ferrovie con RFI. Tuttavia vi è una fitta programmazione di opere sulle strade provinciali ma anche sulle strutture comunali che sono finanziati con fondi europei. Certo non può bastare questa programmazione, si rischia di perdere la fetta più grossa. Tuttavia sono scelte che ha fatto il governo e non so, governo nazionale dico, e non so fino a che punto sono rivedibili.